Non cercare di comprendere la vita e allora ti sarà tutta una festa. Lascia che ogni giorno incontro a te prorompa inopinato, siccome il bimbo, correndo nel vento, lascia ogni brezza regalargli i fiori. Non si china a raccoglierli dal suolo, li discioglie pian piano dai capelli, ovvero prigionieri, e nuovamente poi tende le mani al giorno in boccio, che saranno domani. Grazie.